Alcune di queste poesie hanno dei significati di carattere, delle espressioni di carattere, direi, generale, universale. Altre sono tipicamente piemontesi, come la prossima, che non è compresa nel disco che abbiamo fatto, ma è già stata incisa in un altro disco di Maurizio Verna. La cantava Laura Conti alcuni anni fa. Il disco si intitola Sfiandergall. Perché è particolarmente piemontese? Almeno io me la trovo perfetta, perché racconta un pomeriggio al mare, un pomeriggio a Savona. Quel pomeriggio a Savona abbiamo tirato tardi tra i vicoletti e sotto i portici in via Paleocapa. Il mare non l'abbiamo visto, ma me lo sono sentito addosso, nel profumo salato dell'aria marina, nel colore delle case, dagli scalini neri di lavagna e sul gioco delle fasce bicolori delle chiese, con le sirene dei rimorchiatori mischiate alla dolce cantilena del dialetto. E quello mi è bastato per togliermi la voglia di mare, quella voglia di mare che ogni tanto prende noi che arriviamo dalle colline. Col domesdì a Savona. Naturalmente arrangiamento e pezzo di Maurizio Verna. Uno swing che oserei definire caputiano. Col domesdì a Savona e lo mattina sera fra i caruggi e su dai porti an via Paleocapa al mar l'umano in visto mai son sentimlo a col anta parfum sala l'aria marina anta al punut le cada e scalin Neira lavagna si mangia le fase larghe bicolur le cese con le sirene di rimorchiatur sletusse cantilene del diale l'on alle basta per liberarmi da culla veglia al mar che minca tanta ciappa noi di bri get a body down said it really but your papa down that a baby no pay no buy see but get it down but it go but I better go to bounce baby no deep down to basta per liberarmi da culla veglia ma che minca tanta ciappa che minca tanta ciappa che minca tanta ciappa noi di bri